Un weekend all'insegna dei disagi e del terrore nel quartiere Vomero. La forte pioggia caduta su Napoli ha provocato un fiume di fango che ha inondato via Solimena, una delle due arterie di un'area già fortemente danneggiata da lavoragine che si era formata il 21 febbraio scorso. Sotto scala dei palazzi, locali commerciali e appartamenti a livello della strada sono stati allagati dall'acqua melmosa e dai detriti. I residenti sono scesi in centro allarmati e hanno iniziato a svuotare i locali senza però riuscirci. Gravi disagi anche nella vicina via Morgan. Momenti di tensione ci sono stati tra alcuni cittadini esasperati dalla difficile situazione e addetti all'azienda comunale ABC intervenuti sul posto. La protezione civile della regione Campania ha prorogato l'avviso di allerta meteo di colore giallo per piogge temporali. Sul territorio regionale si prevedono infatti intense precipitazioni anche a carattere di rovescio o temporale e intanto il vomero continua ad allagarsi.